Dio ti manda. Dio ti manda. Quando ci rivedremo noi, millenni me ne andrai tra gli astri, vestirai le fogge tutte e tutti i linguaggi della vita per incontrarti una volta ancora. Trovai presto i nemici e dei russi combattenti al mio fianco in brevi istanti. Restò non uno, solo in tutta fierezza io buttai la mia vita ai barbari come un soldo a un mendico. Non mi vollero, quasi che temessero farmi del male. Molto perduto in questo mio alabanda, una tempra romana come questa io non l'ho più trovata. Iperione, il mio tempo è finito, altro a me non rimane che una nobile fine. Sì, muori, muori, il tuo cuore è abbastanza magnifico, la tua vita è matura come i grappoli d'autunno. Alabanda, alabanda! Io voglio riposare, voglio distruggere progetti e desideri, voglio essere puro, come si conviene a un artista. Tu sorridi, Alabanda, ai nostri primi tempi sorridevi così, se il tuo fanciullo ti parlava, ebbro di giovinezza, e stavi come tranquilla, una colonna di tempio nelle rovine del mondo. E lasciavi che i rami selvaggi del mio amore ti crescessero intorno. Vedi come la benda cade dai miei occhi e tornano i vecchi giorni d'oro a quella gioia e adesso questa gravità della vita, le nostre cacce nella foresta, i bagni nel mare, e si cantava e si beveva, e all'ombra dei lauri il sole, il vino, gli occhi prendevano e il nostro spirito illuminava come un cielo assolato la felicità della nostra giovinezza. Alto lucenti, errate in tenui campi, geni beati, lievi. Celesti aure vi sfiorano splendenti, come le corde sacre di musica, le dita senza fato. Respirano i celesti, come ha dormito al seno il nuovo nato, timida, chiusa, in boccio, innocente, fiorisce. L'anima, beati, guardano gli occhi, eterna luce, calma. Ma non è dato in nessun luogo posare, vaniscono, i mortali ciecamente precipitano da un'ora nell'altra, come acqua montana, perenne, rovina di roccia in roccia, nell'ignoto giù.